Uno dei problemi più frustranti in fluid art è l'effetto fango. Colori che sulla nostra tazza, nel nostro bicchiere, sono brillanti e armoniosi, sulla tela diventano una poltiglia marroncina spenta e indefinita. Non è sfortuna, ci sono dei motivi precisi legati alla chimica dei pigmenti e alla fluidodinamica dei colori. Andiamo a vedere subito quali sono. Ma perché si crea questo effetto fango? 1. Il contatto tra colori complementari. Alcuni colori sono proprio nemici per natura. Un esempio ne sono il giallo e il viola, l'arancione e il blu, il rosso e il verde. Quando i pigmenti complementari si toccano e si mescolano anche solo un po', si neutralizzano a vicenda, quindi perdono saturazione e diventano grigio-marroni. 2. La differenza di viscosità tra i colori, ovvero la differenza di consistenza. Se un colore è più liquido, affonderà e si miscelerà più facilmente in quello più viscoso. Quindi nasce un flusso turbolento, i pigmenti si mischiano e risultato fango. Terzo motivo, le preparazioni sono troppo fluide. Ci sono tecniche che richiedono una preparazione dei colori molto sottile, quindi molto fluida. E ahimè bisogna stare attenti con queste tecniche a che colori si vanno a mischiare insieme, perché essendo tutti molto liquidi tenderanno tutti a diffondersi più rapidamente uno dentro l'altro, e se ci sono colori complementari in mezzo il risultato è fango. 4. Troppi movimenti dopo la colata. Quando incliniamo, soffiamo, giriamo la tela, stiamo comunque passando da un flusso che definiamo laminare, quindi ordinato, a un flusso turbolento, quindi disordinato, e nella turbolenza i pigmenti si mescolano di più. Quindi più li incliniamo di qua, di là, di qua, di là, di qua, di là, di qua, di là, e più arriveremo a creare fango. 5. La stratificazione sbagliata nel bicchiere. Nelle tecniche ad esempio come la flip cup, ma anche l'imbuto, dove i colori vengono messi a strati verticali, quindi uno dopo l'altro, se due colori complementari sono vicini, quindi uno sopra l'altro, e si toccano mentre scorrono, tendono a neutralizzarsi prima ancora di arrivare sulla tela. Ma quindi come evitare l'effetto fango? Ebbene, queste sono le strategie pratiche. 1. Scegli una paletta compatibile. Evita che i complementari si tocchino direttamente. Se vuoi usarli, allora separali con un colore cuscinetto. Usa colori cuscinetto intelligenti. Il bianco e il nero possono funzionare, però attenzione perché possono anche alterare l'estetica, perché il bianco pastellizza e il nero spegne. A volte io preferisco aggiungere i colori analoghi, quindi per esempio tra giallo e viola posso mettere un blu o un magenta, che si combinano molto bene con entrambi. Tra l'arancione e il blu, per esempio, potrei mettere un rosso oppure un giallo caldo. Tra il rosso e il verde potrei mettere un viola o un rosa. In questo modo evitiamo comunque rendiamo al minimo la neutralizzazione senza perdere la luminosità. Un'altra strategia è quella di mantenere la stessa viscosità per tutti i colori. Una sola regola chiara. Devono scorrere alla stessa velocità, altrimenti uno penetra dentro l'altro e li mischia. Altra strategia. Se decidi di utilizzare colori complementari, meglio sceglierli per quelle tecniche che possono richiedere e funzionare con una viscosità abbastanza alta. Fluida sì, ma non eccessiva, perché se i colori sono troppo sottili, quindi acquosi, la diffusione dei pigmenti è incontrollabile e l'effetto fango è quasi assicurato. Ultima strategia è riduci al minimo i movimenti dopo la colata. Quindi inclinazione sì, ma non estremizzata, perché se l'effetto non ti piace, inizi a mescolare di qua e di là, di qua e di là, di qua e di là, la definizione viene persa e i colori si mischiano troppo. E se ci sono colori complementari dentro, effetto fango. In conclusione,
Quando prepari i colori, fai questa checklist. Palette. Ci sono colori complementari? Se sì, li separo. Viscosità. Hanno tutti la stessa consistenza? Sì o no? Manipolazione. Quanto dovrò muovere la mia tela? Poco o tanto? Quindi attento ai colori che metti dentro, perché l'effetto fango non nasce da un solo errore, ma dalla somma di questi fattori. C'è una chiave mentale che ti può assolutamente aiutare, perché in Fluid Art tu non stai dipingendo, stai gestendo un flusso. Se controlli come i pigmenti si incontrano, controlli se rimangono brillanti o se diventano fango. E voi l'effetto fango come lo gestite? Io come al solito vi aspetto qua sotto, nei commenti, per avere il vostro feedback. Se vi siete portati a casa qualcosa di utile da questo video, vi chiedo di lasciare un like, non vi costa nulla ma per me è importante, o di iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto. Io vi do appuntamento alla prossima.